Scoprì di avere certi favolosi poteri segreti il giorno che sollevai verso il cielo la mia spada magica e dissi Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono cristiana Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono cristiana Io sono Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono cristiana Giorgia, sono una donna